Ed ora vi leggo alcune righe a firma di Salvatore Di Giacomo che hanno ad oggetto il dialogo tra due persone non vedenti, una non vedente dalla nascita, l'altro è diventato non vedente. Beh, entrambe hanno la sfortuna di non poter godere più delle cose belle, dei colori, soprattutto del sole, la prima metafora che viene fatta e l'ultima. Il sole d'oro. Però quello che emerge da questa poesia è il fatto che a volte per quanto sia grande il guaio che hai tu, c'è sempre una persona che sta messa peggio di te. E questo vale per la persona che è non vedente dalla nascita rispetto a quello che comunque non ha più la fortuna di vedere, ma per un certo tempo ce l'ha avuta. E sciccate Caravaggio, Salvatore Di Giacomo Dimmi una cosa, tal ricordo tu e qualche faccia che ha po' non ne viste, ma che può sempre non ci vire più. Sì, ma ricordo. E tu? No, frate mio. Io sono andato a sciccata. A così in cielo per me mortificare il tuo Dio. Ah, lascia stare a Dio. Quando l'ha già priato, frate, tu non ti puoi nemmeno immaginare. E Dio mi ha fatto diventare sciccata. E' ovvero che fa luce per la via o sole? E com'è o sole? O sole è d'oro. Com'è capilla e sarà fina mia? Sarra fina? E chi è? Non v'è mai? Non te v'è la trova? Sì, qualche volta. E com'è? Bella? Sì, è bella assai. Chi era cercata che nascita, sospirai. Sospirai pure chi l'ha. E la faccia mezza in mano si è nascuta. Ricetta prima, roba non momento. Non te l'ha niente. C'è mamma ma carnale, i sacci a voce. A voce solamente. E si stettero zitto. E attorno all'oro adduravo giardino. E in cielo solo luceva. O sole è bella. O sole è d'oro.